La vita scivola su di un filo sottile. Ovunque da esso c'è il baratro del nulla. Un giorno mi venne in mente di dipingere il volto della madre tutte le notti. Voglio la notte di Giorgione. E non avrò pace finché non sarà fra le mie mura. Dipinsi per ore, poi... per il giorno, poi per la notte, ed il giorno appresso. Quando è che dipingerei qualcosa solo per me? Mi fu impossibile dipingere la sua imponderabile, infinita dolcezza. Nocte scese sulla mia tela. Mai essa mi abbandonò. Sapete dove è Giorgione? Siate contenti. Dove si trova il Giorgione? Che sei? Cosa vuoi da me? Cosa vuoi da me? Cosa vuoi da? Cosa vuoi da? Grazie a tutti